Eder. McAllister. Io vorrei che si smettesse finalmente di chiamare Claudio l'amico speciale, l'amico intimo, l'amante. Per avere conferma che Claudio era l'amante di Liliana dovrebbe dirlo lei, se volete convocarla. Comunque so che è stato predisposto che venisse preso il mio DNA, ma finora nessuno si è fatto vivo. Penso sia prassi, sia anche giusto farlo. Se la notizia che Liliana era scomparsa è venuta fuori a livello nazionale è perché io ho mandato il 19 dicembre una nota a Trieste Prima, il giornale online di Trieste, dove che spiegavo che per me era incomprensibile che Liliana fosse scomparsa. E da lì poi a questa notizia che è comparsa su Trieste Prima si sono collegate tutte le televisioni e gli organi di informazione nazionale. In un anno e mezzo ho accumulato abbastanza esperienza per capire che non vado a tirarmi addosso qualche querela. In realtà i miei sospetti, sospetto di diverse persone, per ognuna ho una mia motivazione, ma insomma. Diciamo che io quella mattina, dopo aver fatto i miei giri con i coltelli nei vari negozi, le varie attività, e niente, sono andato in studio e ho sistemato quei coltelli che dovevo sistemare. Il consumo dipende dalle tipologie di coltelli, da come vengono lavorati. Di conseguenza quello che consuma corrente è la fase forse più breve. Tutto qua. Lì in studio ho sempre avuto, non sempre, però qualche giorno, magari il tempo, quello o quell'altro, o dipende dalla stagione, e non avevo campo. Io ho la mia vita, le mie amicizie, i miei contatti, non ho niente da nascondere. Anche quelle persone che conosco, che ho conosciuto, che sto conoscendo man mano che il tempo passa, ho fatto nuove amicizie, tante nuove amicizie. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.